Sì, sì, sì. Eh, eh. Eh. Buona mano. Stiamo a tenere la mano, lui. Guardate. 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 Ci siamo? 3, 2, 1, 2. Ah! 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 Buona, buona, buona. Un buon anno! Ah! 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 Oh, ah! Ah! 2-0. Pocaverso. Un buon errore. Un buon errore. Un buon errore. Ah! 2 a 0 20 secondes 1 a 0 2 a 0 2 a 0 2 a 0 2 a 0 2 a 0 2 a 0 3 4 2 a 1 2, 1, 2, 3 1, 2, 1 La bestia! Sì 6-3 Buona presa! Bravone! No! e fila 16 abril Bravo! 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 Benvenuti! Bravo! Bravo! Sempre conti i campioni! Bravo! Valle E Luque! 3, 2, 1 4, 2, 1 Voi direttamente Voi che io prendo? Voi si li fanno Voi. Voi direttamente Voi. Voi lo parlare Voi lo parlare 10-8 10-8 Buona, buona Tira questo Giordino Buona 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 Buon Buona Pregnant Buona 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 Qui 12-10 per noi Mette la calma! C'è la piazza! Voi! Voila! Voila! No! Un bici, un bici! Un bici! Un bici! Un bici! Bravo! Vi ho finito! Un bici! Bravo! Un bici! Non si venga! Non si venga! la piezi lice Che Certo! Certo! E' fuori l'upegato! Buona, buona! Bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Gia! ... ... ... Lecaa! Gas though 44 5 e 4, va bene, eh? 5 e 4! 5 e 3! Va bene, va bene! 6 e 5! Tira, tira, tira! Guarda qui sotto! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Come sei � grey! Guarda qui sotto! Gli лучников! Bertone! Voranque! Ora! 8 panni! Sì, non lo so! Sì, non lo so! No, non lo so! No, non lo so! Sì, non lo so! Vittimo! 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 Andiamo! Vittimo! Arimato, lo specki! Un'altra parte. Un altro sorpasso! Andiamo con noi! Cà, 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 cà! Andiamo! Andiamo! Stai dentro! La pressione! Stai dentro! Dove finale! Deveирi osservati! Una volta! No! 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 Un altro sorpasso! Per la proposta! tra i piedi Sì, sì! O mio! Aì, aì! Aaaaaah! Noi, non c'è il mio team! Noi, non c'è il mio team! Il mio sconto! 4 5 6 6 6 6 6 7 8 7 8 8 8 10 10 10 10 10 10 10 10 11 12 13 14 15 A presto! No, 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 no.